non ci devi andare dietro anche io qua con la Dakota ho paura di andare un po' in ritardo ma in qualche modo ne usciremo via scendi bene scendi bene scendi bene scendi bene tu per lei bene così salcare no Paola no dai qui calmati se ti calmi il cane è la vola del Dio guarda che brava che brava